Non spero più. Signore amore. Non posso più credere a nulla. A nulla. A nulla, mia cara? Oddio, non parlerai mica sul serio. Ma sì, certo. Aspecce piccola. Se davvero tu non credessi più a nulla, io non potrei essere qui. E invece eccomi. Sulla brava, asciuga quelle lacrime. E non puoi andare al ballo in questo stato. Al ballo? Ma io non ci vado. Sì, che ci vado. Ma dobbiamo sbrigarci. Perché anche i prodigi richiedono un po' di tempo. I prodigi? Guarda. Ma dove l'avrò messa la mia bacchetta magica? Ero sicura di... Bacchetta magica? È strano. L'ho sempre con me. Ma allora dovete essere... Sì, la tua madrina. La fata smemorina. Ma dove sarà quella bacchetta? Oh! Che sbadata. L'avevo messa via. Avete visto cosa ha fatto? Ma come avrà fatto? Vediamo un po'. Ah, direi che la prima cosa che ti occorre è una bella zucca. Una zucca? Dunque, vediamo le parole magiche. Sala gadula, mencicabula, bibidibobbidibu. Mettele insieme e chiacchiade laggiù, bibidibobbidibu. Sala gadula, mencicabula, bibidibobbidibu. Fa la magia tutto quel che vuoi tu, bibidibobbidibu. Con Sala gadula puoi far tutto quel che vuoi. Ma la frase però che tutto può è bibidibobbidibu. Guardate, guardate, è diventata una carrozza. Come avrà fatto? Oh, è stupenda. Certo, non trovi? Ora, ad una bella carrozza come quella dobbiamo attaccare... Dei totopi. Dei totopi? Ho trovato, sai. Ne faremo un tiro a quattro, vedrai. E' più facile a farsi che a dirsi ormai. Bibidibobbidibu. Questa cosa? Ce ne sono solo tre. E' il quarto, dov'è? Ah, sei là. Bibidibobbidibu. Bibidibobbidibu. Bu. Stavo povero Lucifero. Gli sta bene, direi. Ah, dunque, dove eravamo rimasti? Ah, sì, certo. Non puoi andare al ballo senza un cavallo. Un altro. Ma stasera hai diritto ad odere anche tu. Ti metto a cassetta lassù. Non sarai più un destriero, ma un baldococchiero. Bibidibobbidibu. Ci siamo, direi. Soltanto vorrei dare un tocco finale. E sei tu, Tobia. Dico a te, tu farai dalla che. Bibidibobbidibu. Bibidibobbidibu. Quanto cielo, piccola. Ma non puoi andare così. Vediamo, vediamo, cara. Sei metri di velo, colore del cielo. Quest'anno è di moda qua giù. Ci ho pensato un po' su. Ma vedrai che bisù. Bibidibobbidibu. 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 Bu. Oh, ma che meraviglia. Avete mai visto un vestito così bello? E guardate, scarpetti di cristallo. Oh, ma è come un sogno. Un sogno meraviglioso divenuto realtà. Eh, sì, mia cara. Ma come tutti i sogni, beh, ho timore che non potrà durare a lungo. Solo fino a mezzanotte. E poi... Mezzanotte? Oh, grazie. No, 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 aspetta un momento. Non dimenticarti, piccola, che a mezzanotte precisa l'incanto finirà e tutto tornerà come era prima. Oh, sì, capisco. Ma è molto più di quanto osassi sperare. Oh, Dio ti benedica, cara. E ora... Oh, lo santo cielo. E' tardi, sanno. Perdi il ballo se non vai. In carrozza, monta, l'està. E divertiti alla festa. E divertiti poppa di, divertiti poppa di, divertiti poppa di. Grazie a tutti.